Allora, grazie del vostro rientro, finito il coffee break. Io adesso vi presento per un progetto di un percorso in sicurezza sulla disabilità, così, fatto dal signor Franz, che vi illustrerà un attimo quelle che sono le potenzialità e lo ringrazio per la sua presenza oggi, così, e del CAI, delle Dolomiti, eccetera, così. Vi illustrerà tutto quanto lui, e poi daremo la parola finito lui al professor Parmigiani. Grazie. Adesso ti aspetti, ti impari a stare fuori. Io volevo aspettare. Sì, allora comodi là e ascolti. Va bene. A te, Franz. Sei il peggio di mia moglie? Sei il peggio di mia moglie? No, guarda che io non sono tua moglie, questo lo sapremo dopo. Mi sgridi. E certo, perché posso, che non è mica... Hai detto tu una volta che ti ho sopportato quel grafico che l'amore non è bello solo bello. No, infatti adesso me ne sto registrando. Grazie signore, scusate le battute tra me e Parmigiani, ma... Adesso telefono a Dimitri Coin, così ti tradisco. Sì, ho saputo che c'è del feeling anche con lui. Tipo, sì. Lei l'ha detto, l'ha messo prima. L'ha messo prima, ma tu sei invidioso. È diventato molto amici. Tu sei invidioso, ma non siamo coppie di fatto, però attenzione. Va bene. Franco, puoi parlare. Grazie Antonio, adesso vado subito, ma stavo avviando un po'. Ringrazio Antonio per la sua disponibilità, per aver accolto l'invito. Si sente? Ecco, volevo ringraziare Antonio per aver raccolto l'invito del Comune di Chiesa del Pago, della Comunanza delle Regole del Pago e del CAI al Pago per un'iniziativa appunto per venire a vedere innanzitutto quello che era stato fatto sul nostro territorio, ossia un percorso della sensibilità, un percorso che è stato finanziato da un progetto Interreg. Ce ne sono stati quindi 4 realtà, Vicenza, Alpago e poi le altre 2 sono in Austria, in cui si è andato a sviluppare dei cammini, quindi anche dei sentieri che fossero adatti e inclusivi, un po' più in realtà. Nello specifico, il CAI Alpago, che è stato il capofila di questo progetto per quanto riguarda il sentiero in Alpago, ha portato avanti, ha sviluppato questo sentiero per 2 disabilità, uno per gli ipovedenti, per le persone ipovedenti, e l'altro per le disabilità motorie. Quindi ci sono state fatte delle prove, delle verifiche lungo il percorso, lungo il tracciato, nella quale per esempio un'associata di Retina Veneto come la Greta Barattin, che è proprio di quella zona di San Martino, di Chiesa del Pago, è andata a fare dei sopralluoghi, dei test lungo il percorso, vedendo criticità, così come anche altre persone in carrozzina sono intervenute, hanno provato a fare il percorso e hanno verificato dove bisognava intervenire per rendere questo percorso più inclusivo possibile, più accessibile e migliorarlo. Lo hanno fatto e lo hanno inaugurato proprio quest'anno, all'inizio estate di quest'anno. L'idea è stata quella, c'è un'occasione, in fattispecie era il weekend del 12 a domenica 12, che c'era una certa serie di eventi in Alpago, tra cui anche Fiera Festival delle Foreste organizzata dalla Longarone Fiera Dolomiti, nella quale tante realtà potevano andare a essere coinvolte insomma in questo tipo di percorso. In particolare l'idea nasce dalla comunanza delle regole dell'Alpago, perché questo cammino interessa 6 delle 7 regole che sono presenti sul territorio, che controllano tutta questa parte alta, la pedemontana del territorio, fino alle cime delle vette. E in questo è stato coinvolto il CAI, è stato coinvolto il Comune di Chiesa del Pago, in particolar modo l'assessorato al sociale, che è rappresentato dall'assessore Gloria Barattin, sorella tra l'altro di Greta anche, che hanno quindi attivato questo incontro assieme appunto a una rappresentanza, Antonio e alcune altre persone di Retina Veneto, per andare a verificare il percorso prima di tutto. Cioè prima conosciamoci, verifichiamo il percorso insieme, capite di cosa si tratta e se può interessare i vostri associati e può esserci una collaborazione che, e qui parlo a nome anche del CAI che ha speso tanto per farlo, ma anche dell'assessore Barattin e anche del tutto il comune e l'amministrazione di Chiesa del Pago, cerchiamo di capire se possiamo insieme andare a agevolare e sostenere questa inclusività di questo territorio, questo vivere insieme in maniera normale
anche delle esperienze che se no non sarebbero per tutti purtroppo. E questa è un po' l'inclusività e il continuare in questo percorso è anche la nostra volontà, sia come amministrazione di Chiesa del Pago, che comunanza alle regole, che come CAI del Pago. Quindi io mi trovo oggi a rappresentarli un po' tutti e siamo qui. In questo percorso che è partito da Casera Cruden, ma per il quale io anzi facciamo così, vi faccio prima vedere un video che vi fa vedere un po' di cosa si tratta, è un piccolo video di cosa c'è stato, e poi magari vi dico le ultime due parole. Vedrete alla fine anche una sorpresa che sarà una sorpresa anche per quest'oggi, appunto, grazie a Fausto. Buongiorno a tutti, oggi, io sono Antonio Ongolo, presidente dell'Associazione Retina Veneto APS, e sono orgoglioso di essere qua nella piana di Cansiglio. Ho partecipato come prima esperienza a un giro in accordo con il comune di Chiesa del Pago, il CAI delle Dolomiti, e per la prima esperienza per un percorso sensoriale che è molto importante, e spero che in un futuro prossimo così ci possa essere la possibilità di avere anche altre persone per provare questi tracciati che sono molto importanti per noi disabili. Buongiorno a tutti, sono Gloria Barattina, assessore del Comune di Chiesa del Pago. Oggi assieme al CAI al Pago e all'Associazione Retina Veneto, insieme al Presidente Antonio Ongaro, abbiamo percorso un tratto del Sentiero della Sensibilità, un tratto nel Comune di Chiesa del Pago, a partire dalla Casera Cruden per arrivare a Pianfiorenza. È stato interessante poter portare lungo questo sentiero alcune persone, eravamo un gruppo di 15 persone, e la nostra idea è quella di portare avanti in sinergia con anche la Comunanza delle Regole e l'Associazione Retina altrettanti momenti di passeggiate e di percorsi appunto nella natura, proprio per sperimentare al meglio quella che è la necessità di conoscere maggiormente il nostro territorio, ma direi ancor più quella di poter vivere la disabilità, in questo caso ad esempio per loro di tipo visivo, al meglio, e tanto quanto altre persone che non hanno una disabilità di questo tipo. Buongiorno, sono Luca Del Paus, presidente del CAI del Pago. Oggi abbiamo testato il nostro sentiero, il Sentiero della Sensibilità, 24 km a disposizione di tutti che abbracciano l'Alpago. Abbiamo percorso con l'Associazione Retina Veneto, che ci ha dato l'opportunità di vedere il nostro progetto, di riflettere sui miglioramenti e grazie al Comune di Chiesa e a questa associazione possiamo pensare di ampliare e arricchire sempre di più il nostro tracciato. Buongiorno a tutti, io sono Greta Barattin e oggi sono qui nella pianeta del Cansiglio e ho avuto modo di percorrere insieme al Presidente di Retina Veneto, il CAI al Pago e il Comune di Chiesa del Pago una parte del Sentiero della Sensibilità, sia in qualità di socia appunto dell'Associazione Retina Veneto e anche in realtà in qualità di consigliere della sezione territoriale di Belluno dell'Unione Italiana Ciechi e Ipovedenti, e infatti con me vi era anche un socio con il volontario come accompagnatore. Il comune, appunto, risiedo qui nel comune di Chiesa del Pago e dunque mi hanno invitata anche in qualità di cittadina del comune e sono orgogliosa di aver avuto questa opportunità
e spero che in futuro ci possano essere anche delle altre occasioni proprio per vivere assieme questa esperienza che per le persone che come me o come il presidente appunto dell'Associazione Retina Veneto hanno una disabilità visiva è sicuramente molto bella e ci permette di poter vivere la natura e il nostro territorio appieno. Sta finendo con l'ultima immagine con Fausto che a fine del percorso ci ha offerto gelato, vero Fausto? È giusto che ci fosse anche questo momento e quindi ringraziamo anche Fausto sia della comunanza delle regole del pago che del comune di Chiesa del Pago, perché tra l'altro io che comunque un po' mi trovo oggi in questa plurima veste di rappresentanza, purtroppo a causa di concomitanze anche lontane da parte degli altri rappresentanti. Devo dire che ho conosciuto Retina Veneto, Antonio Ongaro e questo bellissimo mondo grazie proprio a Fausto e a Dario, ai gelatieri appunto italiani in Germania, che con la mostra del gelato mi hanno fatto conoscere questa realtà e che abbiamo appunto poi in fiera ospitato diverse volte, e soprattutto anche il grande impegno che hanno messo in primis queste due persone, appunto Dario e Fausto, nel raccogliere anche i finanziamenti e i fondi per la macchina poi che ha permesso. Io l'ho visto vedo da esterno, ma l'ho vissuta da vicino grazie a loro due, per cui sono un esempio, come insieme a Antonio sono un grande esempio da seguire. In questo senso noi abbiamo pensato di metterci a disposizione per questo progetto che era stato fatto appunto nel comune di Chiesa del Pago. Il CAI con i suoi volontari per 5 anni manterrà sicuramente, ma anche oltre, se sarà utilizzato, perché ci tengono, manutenzionato costantemente il percorso, il cammino. Sono a disposizione per fare d'accompagnamento appunto ai volontari di Retina, agli associati di Retina, ma non solo, che volessero partecipare e andare a vivere questo sentiero insieme. E soprattutto c'è anche un'app, perché vi spiego, c'è un'app che sarà garantita dal progetto europeo, attiva per i prossimi 5 anni, dove attivata quest'app, chiunque si avvicini lungo il percorso a determinati punti grazie alla tecnologia Bluetooth e ai bit installati lungo il percorso, si attiverà in automatico un'audioguida che gli spiegherà dove sono, cosa c'è in quel punto, dove stanno andando e da dove sono venuti. Quindi, e qual è la storia anche di quella zona, perché c'è anche tanta storia grazie diciamo, alla storia secolare delle regole che hanno gestito questo territorio. E quindi speriamo, l'abbiamo fatto, questo progetto è stato fatto e portato avanti per tutti, proprio perché tutti possano vivere quello che anche noi quotidianamente che siamo di lì viviamo in montagna, e per cui speriamo che possa essere appunto negli anni al servizio di tutti. Grazie. Bene. Grazie. Quello che è importante è che ha detto tutti, quindi anche noi appena sarà possibile metteremo una comunicazione, manderemo via online tutte quante le cose, e quando organizzeremo un percorso, spero a breve, insomma, così vi informiamo in modo che chi vuole partecipare ci troviamo a quel punto lì, che può essere Pieve di Cadore o comunitario, quello che sarà, andiamo a dare indicazioni da là, facciamo il percorso insieme, insomma. Quindi è un'esperienza non solo per chi ha problema di vista, ma anche per chi del CAI ti accompagna, e quindi è un'esperienza utile ad entrambi. Bene, grazie Franza.